Scarlo è l'uomo più ubriaco dopo 5 minuti Se finisci in acqua è bellissimo grande Scarlo vinto il premio hai vinto il premio qui c'è la morosa sembra che ci sia lo zoom ma l'apero lo devo bene l'apero l'enticina l'apero l'enticina non riesco a toglierlo adesso basta hai veduto il video ciao